musica musica picciottora per ogni palla mi raccomando senza truccarla perchè si banna la zia rosolia da banna ci fa un sorrisino a tipo finus ah ma noi lo capiamo la miccia palla ecco peggio peggio che sei contento ora per raccattare il pallone la zia rosolia non lo taglia ah lo metto c'è rosolia ci stai dicendo che questo sia ma puoi mandare la palla la palla ma mandare amone mi hanno messo la palla mistero non te ne ho il pallone lo stiamo sotto e non peggiamo non peggiamo non peggiamo ai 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 possessi palla zia vado la palla da cacciatore guardate non è la palla va a prenderla ma se vieni qua che avanza picciole l'ho con te e sei nata prenderla con il pallone perchè me la prenderlo con il pallone due picciotti mi porti sempre a prendere la mia cosa vai vai infilati infilati tibolo tibolo vai cuci la palla vai vai senza sbattere la mia quella che quando vinciamo il campionato vai tibolo paletto tibolo tibolo uno contro uno vai vai tibolo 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 vai salta lo salta lo vai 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 mamone filtrante filtrante paletto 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 vai passando filtrante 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 tira pizzi fai voli sei nata cosa è nota all´izio di un turista qualche punto ti manda a fare un segolaro allora picciotti mi raccomanda senza fare scherza che chissà abbiamo i punti dei campionati io ci cammone caro buona Noi ero ricordato con un modulo 442 va bene, 442 E ora aspettate che se non salutano il pubblico Che non espostano il segno di tutta la partita va bene, ora siamo troppo fuerti Siamo fuerti, salutiamo! Ciao eeeeeh eeeeeh Pepe nito ehhh Pepe nito ehhh Pepe nito ehhh Ehi l'onio, Ehi Lomo,mentation Pepe nito Oh, ma che saluto con c'è no? La truignola a botta wi wiwi Forse Pepe nito Ma vai a te Ma sei un po' pegato ha detto che... Ho sentito solo che c'era Io lo capivo Picciotto ma siccome vincisci, vincisci! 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 Fai zappenazio! Fai zappenazio! Amore, poi c'è la stupore! Fai zappenazio! Scop! Ehm, sono andata a finire la cazzata! Ehi, questo beard, questo commento! Ciao, pacchionato! Chiedo che dante ha! Dove si fa... Se la vedi a dire la città vettata! Ehm, vai che beard! Chiedo che la sigaretta è molto! Ehi, vincisci la monazione! Segnò Lenzo fu a mancante! Che bella! Che bella! Ahahahah! Unza la fila! Ahahahah! Ahahahah! Come disse Santa Vanessa, il sabbo mazza sotto la tavestra! Gollo! Gollo! Segniamo! Gollo! Gollo! Signale... Tu puoi essere un caffè? Pippa a luce l'ufficcino! Gollo! Gollo! Tappetto! Tappatemi! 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 Perchè un pizza va a casa! Ora tu mi ha spiegato una cosa... Ma poi sarà la Gatorade! Che fattive va alla Sambuca! Ahah! Pettacchizzo! Signor Brigido la vogliono al telefono! Ad essere su ogni porta! Ammettati all'ora! Eh! Què? Che cosa? Vinciamo fuori a casa! Guardate il saldo vincere la campionata! Siamo troppo fuori! Siamo troppo fuori! Siamo troppo fuori! Tappiciamo il caffolo! Allora il saldo vincere la campionata e bastiamo a tutti! Vinciamo e poi andiamo direttamente in cento frigo! Capito? Incempio! Fa' fatale a me! Incempio! C'è bisogna una nota a bacchino e bello! Presidente! Dovete che vincere la prima festa fuori a casa! Sì! Sono troppo fuori! Di picciata sono troppo fuori! Se sono troppo bravo fuori a casa! Ahahahah! Sì! Uffetta capetta! Fu troppo bravo! Io cazzo con 442! Sì! Ma adesso andiamo in serio! Un 442! Ovvio! Un 449! Sono commessa che tu scrivissi pure una panza! Un 442! Vede che cerca! Che è? Tu cazzo da trovare un 442! Ah! Scusa! Una volta che se scrivii cose qui nei caitelli non mi posso scrivere una panza! Che cosa? No! Ora tu cazzo molto! Io che ho un 451! Ho capito! Ho un 451 a giocare! Perchè mi si vengono a Masino! Ma la domanda è a Masino! Oh beccellona! Mi fai un'offerta! Io ora mi voglio lavare! Ho capito! Perchè non potremmo tornare! Ma se non si tocca! Ma se non si tocca! Ma se non si tocca! E' la squadra! E' la punta! E' il 200 l'N6! E' veloce! E' fuente! Se non si tocca! Non potremmo vincere una campionata! Che cosa? Se ne vuoi dire! Se ne vuoi dire! Dacci la porta! Dacci la porta! Mettete in tiazza che ora a Masino non lavamo! Ho accaduto un centrocampista! Io che avevo il 451! E siamo apporti! Se non vinciamo il campionato! Io me ne vai! Te ne vai! Però prima hai giocato con il 451! Perchè a Masino noi stiamo lavando! O beccellona andando! Ma no! Noi avevamo bisogno di sai tempo! Masino! Sono tu con me nello scorso! Dacci la porta! E ti sono mosso! Si è esonerato! Iniziamo... É... ajuru le contro!